Vai, vai su, vai! Vai, Gambolè, prova! Avanti! Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta che ti aiutiamo, amore, dai! Aspetta Aspetta, amore Dai la mano Dai che ce la fai, Gambolè Brava, amore Bravissima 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 Guarda avanti, amore Guarda avanti Piano Brava Sono qui, amore Sono qui, amore Vedi, piano piano Bravissima Bravissima, amore Dai, chi è? Dai che buo, dai che buo Dai che buo, dai che buo Dai che buo, amore Grazie a tutti.